Hai tete? Di un po', tete? Di un po', faccio mio, ti ricordi della lotteria nazionale? Il biglietto che ti ho venduto? Ebbene, è uscito e tu hai vinto! Io pure ho vinto! Abbiamo vinto tutte e due! Che ti prende? Ma come? Non ti ricordi? Hai comprato da me un biglietto in società con i tuoi compagni? Biglietto? Sì, e poi... Sì, ebbene, il biglietto è uscito! Sì, e poi... Aiuto! Aiuto! L'ho chiesa! L'ho chiesa! Mi ha ammalato il capello! È fatto! Vuole uccidere tutti! È fatto! È fatto! La polizia sta piano!